king, queen, and also the biggest statue of a god of Egypt. The gods normally were not represented in colossus size, but here for the first time you have a colossus of a god that we were able to retrieve. And you see sometimes the archaeologist has to have big means in order to retrieve artifacts and to assemble the artifacts. The steel by itself weight 18 tons. And we could also put into evidence why those cities have sunk underwater. And we made a study with the Smithsonian Institution of Washington to define on the geological point of view how that those cities could fall and disappear underwater. We have now a main map of Heraklion with 750 ancient anchors and 64. And we have a view of what could have been the city of Heraklion, which was extending 1.8 kilometers by 1.5 kilometers. It was not a small city. Dunque, allora ringraziamo moltissimo il professor Godiot. Volevo chiedere a dottor Homesser un commento. Per me questo sicuramente è una delle, non una scoperta, un lavoro archeologico tra i più interessanti del mondo. Avrei una serie di domande, per esempio mi interesserebbe come si fa a finanziare un'impresa tale, perché posso immaginarmi quali siano i costi, però lascio l'ultima parola a lei perché mi fanno cenno che dobbiamo correre un po'. Sì. No, infatti è impressionante questo lavoro che si aggiunge ovviamente, senza voler negare nulla al suo lavoro, a una serie di operazioni che fanno dell'archeologia sottomarina una delle imprese più importanti del nostro tempo. E io penso anche alle coste nostre, se mi consente parlare anche sia dell'Italia sia della Francia, e anche direi non soltanto nel mare ma nei fiumi. Esempi recenti nel Rodano in Francia hanno portato alla luce pezzi importantissimi, pezzi di città che appunto escono dal mare o dal fiume, e quindi lì c'è tutta una problematica per noi anche sulla circolazione, sulle navi, con problematiche appunto come detto di restauro, di comprensione, di lasciare le cose sul posto come mi chiedeva lei, perché c'è anche il pericolo dei clandestini che vengono a prendere questi giacimenti sottomarini. Quindi la problematica è molto importante, molto centrale direi adesso del discorso sia archeologico sia storico. Benissimo, avremo modo di riparlarne. Grazie. Dunque chiedo al direttore Ugo Picchiarelli se può venire per la premiazione del professor Godiot. Prego. Sì, naturalmente se ci sono delle domande il tempo c'è. The main reason why those cities subsidize is because of a geological phenomena called the land liquefaction. If the land in the delta of the Nile is clay, and the clay is composed of crystal and water, and if you exercise a certain strength, a certain weight on that clay, the water will be expelled, and the clay will lose half of its volume in a fraction of a second. And the weight of the temple plus the weight of a tidal wave bringing thousands of tons above has triggered this phenomena of land liquefaction, and the city collapsed and disappeared in a matter of a fraction of a second. We are finding skeleton under the limestone block of the temple. Il sia Campanile
il y a le port de Puzzole. Et il y avait la classe alexandrine qui portait le blé d'Égypte à Puzzole. À Puzzole, on a refait le port.